Umilmente perdono per le tragedie che ho fatto quando era il caso di reagire e tacere. Reagire e tacere. Reagire e tacere! Trasgredendo al sistema delle cose, alle cose del sistema, alla catastrofe. Aiuto per gli occhi strofinati, del rossore, del lento sbiadire, dei tramonti barcollanti, delle lampadine che ti infili su per il culo. Mi piace sentirmi volgare, straripo di parole brutali per ubbidere meglio, per fingere lo sbaglio. Abbasso il telo del cielo e lo strappo. Lancia granate, sgranate sensibili, pietose, imburrate di crudeltà, incallicciate di imbecilli. Mangiami per bene fino all'ultimo boccone, perché se sopravvivo ti faccio a pezzetti.